Buongiorno ragazzi, in questo video tutorial vedremo come registrare degli audio dentro Scratch in modo da far parlare i personaggi utilizzando la nostra voce. Supponiamo di avere uno sprite, facciamo un minimo programmino, cioè andiamo su situazioni e mettiamo quando si clicca sulla bandierina, andiamo su movimento e diciamo che il nostro sprite si deve trovare all'inizio dello schermo, quindi spostandolo qui direttamente appariranno qui le coordinate, quindi lo prenderemo e le inseriremo. Dopodiché vogliamo che lui si sposti al centro, allora diciamo che il nostro sprite mettiamo sempre un controllo di tempo, attendi un secondo e poi spostati in questa posizione. Se vogliamo sapere che posizione è questa, a parte che la troviamo scritta qui, comunque se andiamo su movimento già lo caricherà. Vedete che qua ci sono gli stessi valori 18 e meno 31, quindi possiamo dirgli scivola in. Fatto questo, vogliamo che il nostro sprite appena arriva qua saluta e dice, non a fumetto ma registrandolo con la nostra voce, registrando la nostra voce dica ciao, io sono il gattino di Scratch, tu come stai? Allora, vediamo come si registra quindi un audio. Si va su suoni, naturalmente del nostro sprite. Qui abbiamo già un suono messo dal programma stesso, ma a noi questo non interessa, quindi lo possiamo cancellare. Apriamo questo altoparlante, andiamo sul microfono e registriamo la nostra voce pigiando su registra. Ciao, io sono il gattino di Scratch, tu come stai? Benissimo, come vedete qui ha registrato, diciamo, le onde sonore della nostra voce, ma c'è questa parte rossa. Noi, se vogliamo che prenda tutto ciò che abbiamo detto, dobbiamo ricordarci di allargarla, sia da questo lato che da questo lato, se no praticamente è come se tagliassimo questa parte, quindi questo lo togliamo, dopodiché facciamo salva. E qui ci sarà la nostra registrazione. Se vogliamo cambiargli nome, noi qua possiamo scrivere, mettiamo saluto iniziale, supponendo che poi registreremo altre cose. Ok, se andiamo infatti se proviamo, vediamo cosa dice. Ciao, io sono il gattino di Scratch, tu come stai? Benissimo, registrato il suono, però ancora il nostro gattino non lo pronuncia, non le pronuncia queste parole. Dobbiamo andare a mettere nello script il fatto che lui dica queste parole. E allora andiamo su suono e troveremo avvia riproduzione suono, lo mettiamo qua. Che suono devo riprodurre? Scegliamo e naturalmente c'è già il nostro suono iniziale. Guardate, addirittura possiamo anche registrarlo da qui stesso, quindi se poi diciamo anzi prendiamo questo, guardate, riproduci suono, saluto iniziale, attendi la fine, dopodiché duplica, ok, questo lo spostiamo, questo lo mettiamo qua, questo lo mettiamo qua, e se vogliamo fare dire un'altra cosa addirittura possiamo registrarlo anche da qua, perché possiamo aprire e dire che cosa deve dire il gattino. Registrazione. Adesso me ne vado, grazie, ciao. Ecco, ho preso solo questo, vedete, ha tolto il vuoto iniziale, però noi gliene mettiamo un poco, magari gliene mettiamo un poco. Questo sicuramente la deve prendere. Salva, benissimo. Se torniamo sul codice, addirittura già è qua. Vediamo se funziona il nostro piccolo programmino. Ciao, io sono il gattino di Scratch. Tu come stai? Ciao, io sono il gattino di Scratch. Tu come stai? Errore, benissimo, guardate, qua c'è saluto iniziale e non ho ancora cambiato, scusatemi. Quindi dopo aver registrato quello che io ho registrato, io lo devo naturalmente inserire. Anzi, se vado su suoni, la ritroverò pure qua, cambio nome, la seleziono e scrivo seconda battuta, ok? Ritorno sul codice, adesso qua c'è seconda battuta, quindi riprovo tutto, benissimo. Ciao, io sono il gattino di Scratch, tu come stai?
Adesso me ne vado, grazie, ciao. Avete visto che all'inizio c'è quel che io avevo registrato? Benissimo, se voglio lo posso anche modificare. Andiamo a vedere se ce la faccio. Quindi se io lo prendo, battuta iniziale, vediamo, ecco, e faccio taglia, benissimo, posso andare a togliere quello che non mi piace. Questo è iniziale, non mi piaceva, lo levo infatti. Qua questo però lo metto. Salvo, come si fa? Salvo. Vediamo. Adesso me ne vado, grazie, ciao. Ah, no, scusate, mi chiede solo tutti questi, quindi li tolgo, vediamo. Adesso me ne vado, perfetto. Grazie, ciao. Ok, lo lascio così, vediamo che succede, se lo prende già direttamente così. Ciao, io sono il gattino di Scratch, tu come stai? No. Adesso me ne vado, grazie, ciao. Come avete visto rimangono gli E, quindi in qualche modo su suoni gli devo dire di salvare poi a questo punto. Allora vediamo di nuovo, taglia, questo E lo leviamo, questo lo togliamo, non trovo il tasto salva. Ah, forse... Ah, ecco, scusatemi qua, salva, perfetto. Ok, infatti adesso dovrebbe funzionare tutto. Ciao, io sono il gattino di Scratch. Tu come stai? Adesso me ne vado, grazie, ciao. Perfetto. Va bene ragazzi, per questo tutorial è tutto. L'ultima cosa che volevo ricordarvi è anche di rendervi conto, in un certo senso, di come si lavora con Scratch. È tutta una prova. Si mette il pezzo, si manda avanti, si vede se funziona, se non funziona si modifica, si cambia il pezzo, si aggiungono i secondi e a poco in questa maniera si costruisce uno script, ok? Buongiorno.